Va ora in onda la rassegna stampa. Radio Libertà, siamo in onda con la rassegna stampa di Giulio Cainarca. Grazie a Federico Borsari in regia, un cordiale buongiorno a tutte le ascoltatrici e a tutti gli ascoltatori, ben trovati all'appuntamento con la rassegna stampa. È mercoledì 15 novembre, sono le 7:30 e vi ricordo i due canali principali, uno dei quali sta per essere cancellato, ma di questo ne parliamo dopo. Uno dei canali di Radio Libertà, il canale YouTube. La questione la riaffronteremo dopo, quando avremo con noi su questi temi relativi alla libertà di espressione del pensiero e agli strumenti che più o meno, molto meno che più, la garantiscono. Maurizio Bolognetti a partire questa mattina dalle 8:25, l'appuntamento quotidiano per la sua iniziativa, lo sciopero della fame, per il rispetto di questi nobilissimi principi. E intanto però noi ci stanno chiudendo il canale. Perché? Perché abbiamo osato parlare con Max Del Papa, perché qualcun altro ha osato parlare di vaccini in termini critici non in senso che si critica e basta, critici perché si cerca di ragionare. In ogni caso ne parliamo più tardi. Per il momento l'agenzia ANSA apre la sua prima pagina, vi ricordo i canali innanzitutto, il sito, quello sì, rimane radiolibertà.net, e con quello tutte le possibilità di ascoltarci. La pagina Facebook dove trovate il menu di giornata, gli ospiti e le trasmissioni. Dicevamo, la notizia del giorno, secondo l'ANSA, ha a che fare col tennis a Torino. Sinner, da favola, alle ATP Finals. Ha vinto su Djokovic. Questo va in secondo piano rispetto al fatto che l'esercito israeliano è entrato nel celebre ospedale di Shifa a Gaza. C'è stata un'operazione mirata dopo che anche gli Stati Uniti hanno detto lì si nascondono i vertici di Hamas. Un'operazione mirata nell'ospedale divenuto celeberrimo di Gaza City in questi giorni. Poi avremo gli aggiornamenti. L'esercito con più di 100 soldati, l'esercito israeliano. Il secondo titolo dell'ANSA ha a che fare con lo sciopero. CGIL e UIL confermano lo sciopero, ma il ministro Salvini firma la precettazione. Lo scontro con i sindacati. E poi ancora la guerra nel Medio Oriente, Biden ottimista sugli ostaggi, le famiglie parlano di un accordo possibile in queste ore. E si torna all'Italia col quarto titolo, Giorgetti che difende la manovra economica, che è espansiva, cioè a favore dei redditi bassi, ha detto il ministro dell'economia. In Europa il suo omologo Gentiloni, ministro degli affari economici della Commissione von der Leyen, già premier del PD in Italia, come ricorderete, Gentiloni si dice ottimista sull'intesa sul patto di stabilità, cioè sulle nuove regole di finanza pubblica europea che condizioneranno anche le finanziarie dei vari paesi, compresa l'Italia naturalmente. A Padova successo per le mamme gay, il tutto è demandato alla Corte Costituzionale, dovrà decidere la consulta, primo giro di udienze davanti al Tribunale Civile, che dovrà decidere che cosa, se accogliere o meno i 33 atti di opposizione alla trascrizione dei bambini con due mamme e doppio cognome. Trascrizione anagrafica, per questo combattono le mamme gay arcobaleno. Tardive il 40% delle diagnosi di diabete, giornata mondiale del diabete, occorre accelerare sullo screening, titola ancora l'agenzia ANSA. Per la cronaca, un inviato della RAI aggredito con bastone nel Foggiano a San Nicandro Garganico da un consigliere. Infine butta fuoco alla Biennale, c'è l'ok del Parlamento alla nomina di Pietrangelo Buttafuoco a dirigere la Biennale di Venezia. E con questo lasciamo l'agenzia ANSA e andiamo a segnalare una bellissima conversazione del nostro Antonino Danna pubblicata su Italia Oggi, ma la ascolteremo per esteso anche in radio, pagina 11 di Italia Oggi di stamani, con Edith Bruck, ebrea italiana, poetessa, scrittrice, celeberrima amica del Papa. Non ci sarà un'altra Shoah, titola Italia Oggi, riassumendo la conversazione che compare oggi per iscritto sul quotidiano diretto da Pierluigi Magnaschi, appunto a pagina 11. Dobbiamo combattere però contro un antisemitismo sempre più aggressivo e pericoloso. I paesi arabi non vogliono l'accordo, sono per la pace, lo sono stata tutta la vita, dice di sé Edith Bruck. Certamente con l'emigrazione, come è successo in Francia, l'antisemitismo aumenta, gli immigrati hanno imparato, le stelle di Davide sui muri, le croci uncinate, cose da 40 anni fa, anzi da anni 40. Ma che succede nel mondo, mi chiedo? Non so dare una risposta. Perché un tempo in Europa difendere Israele era un valore di sinistra, oggi invece no?
L'altro giorno ho detto al TG1: dov'è la sinistra? Non ne ho la più pallida idea. Siamo arrivati a essere difesi dalla destra. Si è rovesciato il mondo in qualche modo e non so cosa pensano a sinistra. Non lo si capisce neanche dalla manifestazione a Roma. Moni Ovadia, che oggi si dichiara contro Israele, è sempre stato comunista, dice Edith Bruck. Forse ha qualche problema nella sua vita di ebreo. Io non ce l'ho. Il comunismo in cui è cresciuto Moni Ovadia è morto, non si capisce come mai vadano avanti con questo ideale. Moni l'ho conosciuto, ma non lo capisco e ha tutto il diritto di pensare quel che vuole e tanto altro in questa lunga intervista che poi ascolterete qui su Radio Libertà, in accordo anche con il direttore Magnaschi, che ha dato il suo ok tra testate amiche alla trasmissione integrale della conversazione del nostro Antonino Danna con Edith Bruck. Intanto, da Edith Bruck passiamo a un'altra cosa curiosa. Parlavo prima, ci stanno chiudendo il canale YouTube anche a noi, dopo la chiusura e l'eliminazione di tutti i contenuti del canale del collega Maurizio Bolognetti, che sentiremo dopo. Nel frattempo, per fortuna, c'è chi invece da questi colossi dell'high tech viene finanziato per fare che cosa? Per controllare i fatti, che siano detti giusti. Succede a Enrico Mentana con la sua Open, che tra l'altro è un'impresa sociale che Mentana ha messo su così per fare bene all'umanità, anche se prende soldi dai privati, compreso Facebook. Guarda un po' che caso, la questione la pone oggi Claudio Trezzano, per esempio su Start Magazine. Open to Facebook è il titolo della lettera mandata a Start Magazine. Il fact checking, cioè la verifica che i fatti siano fatti e non fake news, ce la garantisce Open, ce la garantisce uno come Mentana che il controllo sia effettuato. Open è diretta da Franco Bechis. Il fact checking di Open, finanziato da Facebook, coccola Facebook. Ma guarda un po' che strano. Open da chi è finanziato? Da Facebook. E che cosa controlla? Facebook. Quindi abbiamo questo fantastico cortocircuito. Open File Fact Checking su Facebook a favore di Facebook, ricevendo soldi da Facebook. Non male per un big del giornalismo italiano. Mentre, a proposito di libertà di espressione, Caterina Gioielli ci racconta un'altra storia che viene da Helsinki, dalla Finlandia. Päivi Räsänen, che è un'ex ministra, tra l'altro, ex ministra degli interni finlandese, è stata di nuovo assolta. Che cosa ha combinato l'ex ministro? Aveva twittato una frase della Bibbia. Non è un crimine, hanno stabilito in Finlandia. A voi vi sembrerà una roba assurda, ma è così. La Corte d'Appello di Helsinki ha respinto tutte le accuse contro l'ex ministro degli interni finlandese, mettendo fine a 4 anni di persecuzione giudiziaria. Ma il messaggio è passato, scrive su tempi.it Caterina Gioielli. Il messaggio quale libertà di parola porta dritti in tribunale. Una vicenda che ha dell'incredibile, letteralmente. Päivi Räsänen è stata ancora una volta assolta. La Corte d'Appello di Helsinki ha confermato la sentenza già espressa all'unanimità dalla Corte distrettuale nel marzo 22, ha respinto tutte le accuse del pubblico ministero contro la Räsänen, che per inciso, ma mica troppo, è l'ex ministro degli interni finlandese, processata insieme al vescovo luterano Juhana Pohjola. Processati per che cosa? Per incitamento all'odio. Tempi ha raccontato più volte questa vicenda di questa deputata finita alla sbarra per aver scritto un tweet in cui citava un passo della lettera di San Paolo ai Romani per chiedere alla Chiesa luterana ragioni sulla decisione di sponsorizzare il Gay Pride del 2019. Tanto era bastato all'armata anti-omofobia per infilare nel calderone della discriminazione e dell'incitamento all'odio anche un libercolo della ex ministra del 2004 intitolato Maschio e femmina li creò, e la sua partecipazione nel 2018 a una trasmissione TV dal titolo Cosa penserebbe Gesù degli omosessuali. Le conclusioni della polizia sono sempre state chiare: nessun crimine. Non la pensava così il procuratore generale Raija Toiviainen, che rinviò a giudizio l'ex ministra e con lei il vescovo che aveva pubblicato il suo pamphlet, accusandoli di agitazione contro un gruppo minoritario. Accanimento giudiziario che ora è terminato. Però è passato il messaggio: la libertà di parola porta dritti in tribunale.
proposito di libertà di parola, siccome a noi ci hanno castagnato sulla questione dei vaccini, ci stanno chiudendo per quello, tumori in aumento, scrive Andrea Zambrano sulla Nuova Bussola Quotidiana, e il vaccino anch'io mi faccio domande. Chissà se bastonano anche lui, il professor Schittulli, presidente della Lega Italiana Tumori, il quale si è azzardato, Francesco Schittulli, a dubitare. Non si può dubitare, bisogna avere certezze su certi argomenti. Non ho mai detto che il vaccino ha provocato l'aumento dei tumori, dice il professor Schittulli, che getta acqua sul fuoco, ma conferma alla Nuova Bussola Quotidiana, la trovate in home page sulla nuova bq.it, l'aumento ingiustificato del 15% di tumori al seno nelle under 40. Ci può entrare il vaccino? Mi interrogo anch'io, dice il professor Schittulli, come tanti colleghi, sull'aumento delle patologie. I tumori al seno aumentano nella fascia under 40, il vaccino anti-Covid sul banco degli imputati. Il dato è serio, troppo grande per negare un coinvolgimento del siero a mRNA, ma ancora troppo vago per addossare tutta la colpa al miracoloso antidoto, scrive la Nuova BQ. Almeno stando agli addetti ai lavori, se un coinvolgimento deve esserci, deve essere condiviso con l'altra urgenza nota, cioè quella dei mancati controlli, dei mancati screening effettuati in periodo pandemico, i quali possono spiegare tanti aumenti di patologie, ma non tutti, e soprattutto non possono spiegarli per anni e anni in un continuum, come se si trattasse di una scusa per tutte le stagioni. Nei giorni scorsi un'intervista sul tema ha girato più di altre tra i social e l'informazione non mainstream, facendo discutere prima di essere spenta dalla censura mediatica. È l'intervista di Francesco Schittulli, oncologo di livello internazionale, presidente della Lega Italiana Lotta ai Tumori, alla TV della sua città, Telenorma, il 9 novembre scorso. Nell'intervista Schittulli ha detto: l'anno scorso abbiamo avuto 11.000 donne al di sotto dei 40 anni che hanno sviluppato cancro al seno su 60.000. Le under 40 sono in forte crescita. Il dato fa sobbalzare, soprattutto se comunicato da chi, come oncologo, ha a che fare con i numeri. Schittulli ha proseguito: non voglio aprire il capitolo della vaccinazione, non sono un Novax, però sarebbe anche opportuno capire quanti danni nel complesso. L'affermazione, pur tronca, è di quelle che fanno rizzare i capelli. C'è un medico, presidente di un ente pubblico, vigilato dal Ministero della Salute, oncologo, il quale, a fronte di un aumento di tumori in una fascia di popolazione giovane, numericamente poco coinvolta, si pone qualche domanda sulla campagna vaccinale. Il giornalista che lo intervista, Antonio Procacci, capisce al volo la notizia e gli chiede quale sia la relazione tra Covid, vaccini, cancro. Professor Schittulli glissa: registro un aumento dei tumori in fase avanzata perché la popolazione non è stata sottoposta a screening. Domanda il giornalista: sta dicendo che c'è una relazione diretta o indiretta? Sono aumentati perché non ci siamo controllati o perché ci siamo vaccinati? Schittulli risponde: so che i miei colleghi cardiologi stanno registrando un aumento di patologie cardiovascolari. Dal punto di vista psicologico c'è forte richiesta di sussidio. Tutto questo è emerso dal Covid in poi. Insomma, commenta Andrea Zambrano sulla Nuova BQ. Non solo per i tumori, ma anche per altre patologie, tanti colleghi si fanno la stessa domanda del professor Schittulli, che è stato investito dal clamore. Titoli semplificati hanno riassunto: aumentano i tumori per colpa dei vaccini. Non è proprio così, ma il professore, insomma, ha dato il là a una discussione che non si può fare, sia ben chiaro. Intanto vi segnalo, en passant, visto che abbiamo citato Tempi, un bell'articolo di Rodolfo Casadei su quel che sta succedendo in Spagna. In Spagna succede che pur di governare Sanchez fa di tutto, ma non è che incontri molta attenzione la questione in un paese comunque importante dell'Unione Europea. Le opposizioni chiedono aiuto proprio all'Unione Europea per fermare il piano del premier socialista in pectore Sanchez. Dopo le concessioni e l'amnistia promesse agli indipendentisti, il leader socialista insiste a voler formare un governo che spaccherebbe il paese. Popolari e Vox, perfino Vox, si rivolgono all'Unione Europea. Pensate alla contraddizione per Vox. Vi segnalo anche, prima di andare alle prime pagine dei quotidiani di oggi, un altro bell'articolo da today.it, Fabrizio Gatti, ripreso da Stilum Curie, il sito di Marco Tosatti. Noi paghiamo, la famiglia Agnelli smonta l'auto italiana e guadagna più di 6 miliardi. La questione l'ha sfiorata anche Carlo Calenda, che è stato ostracizzato dai quotidiani
per aver parlato di questo, dai quotidiani della famiglia Agnelli, cioè La Repubblica e La Stampa in primo luogo. Paghiamo noi e la Fiat e la famiglia Agnelli incassa 6 miliardi. Silenzio assordante, quello di Maurizio Landini, segretario CGIL, troppo impegnato a litigare con Salvini sulla questione dello sciopero, no? Silenzio assordante invece da parte dello stesso Landini, che era già stato anche leader della FIOM, il sindacato degli operai metalmeccanici. Non una parola, non una critica da parte di Landini contro Stellantis, la holding franco-olandese, cioè la ex Fiat di Agnelli Elkann, che dopo aver assorbito il sogno Fiat sta lentamente smontando l'ultimo patrimonio automobilistico italiano, quello lasciato in eredità da Marchionne, finanziato da tutti noi, grazie a migliaia di ore di cassa integrazione pagate dallo Stato con le nostre tasse. Breve riassunto. Stellantis, società con sede in Olanda, presidente John Elkann, che ha ereditato l'impero Fiat, ha appena messo in vendita lo stabilimento torinese Maserati a Grugliasco su immobiliare.it, il portale specializzato nelle offerte di case, appartamenti, uffici e negozi. Marchionne, amministratore delegato della Fiat Chrysler, morto nel 2018, è il manager che stava rilanciando il gruppo con la fusione Italia-Stati Uniti e aveva voluto trasferire proprio a Grugliasco la produzione delle auto di lusso. Era il biglietto da visita della sua operazione, tanto che all'impianto, ora in vendita, era stato assegnato il nome di Avvocato Giovanni Agnelli Plant. Senza esagerare, data la celebrità della famiglia al tempo che fu, disfarsi della cittadella industriale di Grugliasco è come se Papa Francesco mettesse su immobiliare.it la Basilica di San Pietro. Ma per l'Italia è peggio, scrive Today e riporta Stilum Curie, perché dimostra l'esaurimento per eutanasia di quel filone di design e ingegneria, spesso sostenuto dai sussidi di Stato, che nei decenni ha dato lavoro a milioni di italiani, ha scritto la storia del costume e dell'industria. La regola non è tenere aperte le industrie per metterci dentro i prodotti. Prima bisogna avere idee vincenti, trasformarle in modelli. Le industrie si mantengono di conseguenza. Senza idee, senza modelli, il miracolo italiano è arrivato al capolinea. Di tutto questo il segretario CGIL, Maurizio Landini, non dice nulla. Qualcosa ha detto Gioele Urso sulle pagine di Torino Today. Abbiamo chiesto incontri a Stellantis per discutere delle scelte generali, non ci sono stati. E si ricorda il fatto che la Fiat ha ricevuto 6 miliardi e 300 milioni di garanzie da parte dello Stato. E adesso chiude Baracca e Burattini un'altra volta. È tutta una chiusura. Paghiamo noi, la Fiat della famiglia Agnelli incassa 6 miliardi su today.it. A proposito di soldi, i palestinesi muoiono di fame, ma Hamas è ricchissimo. Il budget annuale dell'organizzazione terroristica islamica è di circa 2 miliardi di dollari. I suoi capi hanno patrimoni pazzeschi, 4 miliardi, 3 miliardi, 1 miliardo e mezzo di dollari, come Berlusconi sostanzialmente. Come fanno i leader di Hamas a essere ricchi quanto Berlusconi? Punto di domanda. Comunque, e come fanno ad avere tutti i soldi? 500 milioni sono garantiti dal Qatar, poi ci sono gli iraniani, i turchi e gli introiti delle tasse raccolte dall'Associazione Nazionale Palestinese, l'ANP, in Cisgiordania, dall'Autorità Nazionale Palestinese. Anche i fondi delle Nazioni Unite finiscono nelle mani dei miliziani che controllano la striscia di Gaza e anche in Italia c'è un'associazione a Genova, ufficialmente una ONG, accusata di raccogliere finanziamenti per Hamas. Dagospia ha ripreso così un articolo di Micol Flammini per Il Foglio. I finanziatori principali di Hamas sono il Qatar, la Turchia, tutti stati che hanno doppi rapporti anche con noi occidentali, chiamiamoci così noi, poi ci sono gli iraniani e le tasse raccolte dall'autorità nazionale palestinese a finanziare Hamas. A proposito invece di iniziative politiche, Gianni Alemanno e Marco Rizzo, destra-sinistra, si mettono insieme per costruire il cambiamento, dicono loro, un forum con Moni Ovadia, che poi si è sfilato, Elena Basile, l'ambasciatrice o ex ambasciatrice, che non era ambasciatrice, che era anti-israeliana, che si è sfilata anche lei. In ogni caso, i due hanno fissato l'appuntamento per sabato 25 e domenica 26 novembre al Midas Palace Hotel di Roma, dove si terrà l'assemblea fondativa del nuovo movimento politico dell'ex sindaco capitolino che lancia il Forum per l'indipendenza italiana.
Ci confronteremo con i fondatori di Democrazia Sovrana e Popolare, dice Alemanno, Marco Rizzo e Francesco Toscano. Destra e sinistra si incontrano. Il comunista Rizzo è intervistato su questo oggi dal Tempo di Roma, pagina 3. Landini ha tradito i lavoratori, blatera di salario minimo, ma firma contratti sotto i 9 euro. Questa mobilitazione, questo sciopero, è solo perché governa il centrodestra. Un comunista doc, Marco Rizzo, arriva a deplorare come viene guidata la CGIL, scrive Il Tempo, l'ex deputato, ex parlamentare che ha fondato Democrazia Sovrana e Popolare con Francesco Toscano, non risparmia critiche a Maurizio Landini, non è tenero con Salvini, ma questo c'era da aspettarselo. E questa intervista la trovate sul Tempo, a pagina 3. A proposito di altre notizie, su Gaza, Biden è stato sfiduciato, lo ha scritto Federico Rampini, dal suo stesso staff. Cos'è successo? Che 400 dirigenti della Casa Bianca hanno scritto una lettera per chiedere lo stop al sostegno a Israele. Si spacca la burocrazia statunitense. La guerra di Gaza spacca il Partito Democratico in modo clamoroso e porta alle divisioni dentro i gangli vitali dello Stato. Il pezzo di Federico Rampini ripreso da Il Giornale d'Italia, che si occupa anche di un'altra notizia. In Congo centinaia di donne abusate sessualmente da operatori dell'Organizzazione Mondiale della Sanità, presieduta da Tedros Adhanom Ghebreyesus, l'amico dei dittatori. Comunque, in Congo, appunto, centinaia di donne sono state abusate sessualmente da operatori dell'agenzia OMS, Organizzazione Mondiale della Sanità. Sono state risarcite con la miseria di 250 euro a testa. Le violenze risalgono al 2018-2020, durante l'epidemia del virus Ebola. Circa 100 donne locali sono state abusate sessualmente da diversi operatori e dirigenti dell'Organizzazione Mondiale della Sanità tra il 2018 e il 2020. E l'OMS, appunto, o World Health Organization in inglese, è stata costretta a risarcire con $250, una miseria, circa 100 donne della Repubblica Democratica del Congo. Lasciamo il Giornale d'Italia. A proposito di geopolitica e scenari di politica estera, vi segnalo su asianews.it, il sito del Pontificio Istituto delle Missioni Estere, splendidamente diretto da padre Bernardo Cervellera. Vi segnalo un articolo sul riavvicinamento tra Biden e Xi Jinping, perlomeno su una questione, il fentanyl, la droga che ammazza negli Stati Uniti, con un passo indietro però sulla tutela dei diritti umani degli uiguri, cioè i musulmani cinesi, duramente perseguiti dal regime comunista cinese. Nel vertice di oggi a San Francisco potrebbe arrivare il blocco della Cina all'esportazione dei componenti chimici che costituiscono il fentanyl, un oppioide che ha causato decine di migliaia di morti per overdose negli Stati Uniti. Ma la contropartita è la revoca delle sanzioni all'Istituto di Medicina Forense cinese, accusato di coprire violazioni dei diritti umani nello Xinjiang a danno dei musulmani cinesi uiguri. Lasciamo Asia News, andiamo a vedere adesso le prime pagine dei quotidiani di oggi. L'Ucraina dimenticata è il titolo d'apertura di Avvenire, il quotidiano dei vescovi italiani. Con l'inverno alle porte aumenta la pressione russa, come l'anno scorso, ma l'Unione Europea è ancora in ritardo nei programmi di sostegno all'Ucraina e anche l'Alleanza Atlantica ammette la situazione è difficile. L'Ucraina rischia di perdere il controllo di Izium, già devastata, e ora anche l'avvento divide i due fronti. Così titola Avvenire in prima pagina. L'altro titolo a centropagina ha a che fare col braccio di ferro sullo sciopero, mentre c'è anche spazio per il clima. Si apre a Dubai il 30 novembre prossimo la conferenza delle Nazioni Unite sul clima, la cosiddetta COP28. La corsa è già in salita a 2 settimane dal via. A Dubai si apre la discussione dell'ONU sul clima. Il Corriere della Sera, vediamolo subito, apre con lo sciopero, scontro totale, Salvini precetta i lavoratori, lo stop di 4 ore, scontro CGIL e UIL da una parte, governo dall'altra sullo sciopero generale di venerdì.
Il ministro Salvini ha annunciato che precetterà i lavoratori. Nei trasporti il fermo non potrà superare 4 ore invece dell'intera giornata, ma i sindacati dicono andiamo avanti con la protesta. L'intervista a Elly Schlein, che il Corriere torna a intervistare nel giro di pochi giorni, l'ha già fatto 2 volte, con Maria Teresa Meli oggi, la destra frena il paese, più risorse per la sanità, il governo Meloni sta facendo troppi tagli, faremo una contromanovra, annuncia la segretaria del Partito Democratico. Sulla questione America-Cina si sofferma Federico Rampini nell'editoriale, equilibri instabili ma utili tra America e Cina, e poi Putin che dà la grazia a un condannato per l'omicidio della giornalista Anna Politkovskaya perché si è arruolato in Ucraina. Uno sfregio alla memoria di Anna Politkovskaya. Putin grazia uno dei condannati per il delitto della giornalista. È stato premiato per aver combattuto in Ucraina. Doveva scontare 20 anni con altri 5, un'ingiustizia, profanata la memoria di una persona uccisa per le sue convinzioni, hanno scritto i colleghi della giornalista. A centro pagina le madri arcobaleno, i pubblici ministeri chiedono alla Corte Costituzionale di decidere sulle registrazioni all'anagrafe e il commento di Antonio Polito, il diritto alla vita nelle mani dei giudici. Poveri bambini, quanti delitti in vostro nome, e non sto pensando ai bambini di Gaza, per una volta, scrive Antonio Polito sul Corriere della Sera, in prima pagina. La guerra è la somma ingiustizia, ma ci sono anche bambini vittime della giustizia. Più l'Occidente perde riferimenti etici, più deleghiamo ai magistrati il compito di sbrogliare le matasse delle nostre esistenze, a partire dal caso di Indy Gregory, la bambina di 8 mesi, alla quale sono stati staccati i sostegni vitali per un'altra di quelle sentenze di morte dei giudici inglesi, sempre motivate nel superiore interesse del minore. Con ciò lasciamo la prima pagina del Corriere della Sera, andiamo al Fatto Quotidiano di Marco Travaglio. L'apertura è proprio sui bambini, i bambini che muoiono prima perché non c'è il test neonatale, mancano i decreti, 9 le regioni che non fanno lo screening, oltre il caso di Indy Gregory. Ettore aveva 35 giorni, era nato in Veneto, malato di SMA, ma tra le 49 patologie non monitorate. Da 7 anni la legge è ferma, denuncia il Fatto Quotidiano in prima pagina. Il servizio a pagina 5. Il caso di Ettore, morto a 35 giorni perché manca il test neonatale. Figli di un dio minore. Aveva la SMA curabile se trattata in tempo. Era nato in Veneto, che è tra le 9 regioni dove non è previsto lo screening. La legge va aggiornata. I decreti sono fermi da 7 anni. Ettore è morto a Vicenza, all'ospedale, 35 giorni, nel silenzio, mentre il governo si mobilitava rumorosamente per dare la cittadinanza italiana a Indy Gregory, la bimba inglese di 8 mesi affetta da malattia considerata incurabile. Stroncato da crisi respiratorie, il bambino di Vicenza aveva una rara malattia a base genetica, la SMA, atrofia muscolare spinale. Fosse nato in Puglia, Lazio, Abruzzo, Lombardia, Liguria, Piemonte e Toscana avrebbe potuto salvarsi, invece è nato in Veneto, dove non è iniziato lo screening neonatale per diagnosticare questa patologia, per la quale è necessario intervenire subito con 3 terapie attualmente disponibili. Il Veneto non è un'eccezione, sono ben 9 le altre regioni che non prevedono lo screening. Basilicata, Marche, Sardegna, Friuli Venezia Giulia, Emilia Romagna, Calabria, Sicilia, Umbria e Molise. Questa è la denuncia che fa il Fatto Quotidiano in apertura. Niente test neonatale, così i bambini muoiono prima. Intanto Salvini fa guerra ai lavoratori per rubare la scena a Giorgia Meloni, titola il Fatto. La frase sopra la testata di oggi, il ministro Giorgetti ammette che la crescita del prodotto interno lordo è inferiore alle sue stime, poi di PIL e di tutto questo parleremo con Francesco Simoncelli, studioso e ricercatore sui temi economici particolarmente
esperto della scuola austriaca di economia, von Mises, von Hayek, eccetera. Ne parleremo alle 8:30. C'è anche un sito, francescosimoncelli.com, se volete intanto documentarvi mentre ascoltate la rassegna stampa. In ogni caso si resiste sui balneari, sul MES e sul patto di stabilità. Si sta studiando la resa, secondo il Fatto Quotidiano, cioè prima o poi il MES verrà approvato dal governo Meloni e il patto di stabilità caleremo le braghe, prevede il Fatto Quotidiano. Sempre dal Fatto Quotidiano, Kiev, l'Ucraina, che arretra sul terreno nella guerra a est, i nemici in casa, niente munizioni dall'Unione Europea per l'Ucraina. E ancora in primo piano, miracolo a Benevento, la città guidata dal sindaco, l'ex ministro Clemente Mastella. Sono molto bravi gli assessori e i sindaci, hanno vinto 5 concorsi pubblici su 12. È pieno di geni il governo Mastella in sede locale. Alla provincia di Benevento, sindaci e assessori hanno vinto 5 concorsi su 12. Che bravi che sono i sindaci e gli assessori della zona di Mastella. Lasciamo con ciò il Fatto Quotidiano. Il Giornale apre la prima pagina di stamani con la stretta di Salvini, sciopero, braccio di ferro, Landini diserta il vertice, il ministro Precetta. Ci fermiamo un attimo. Tutte le domeniche, dalle 8 alle 10, la rassegna stampa del giorno e alcuni dei fatti principali della settimana che si è appena conclusa, con ospiti e telefonate in diretta. La domenica mattina non perdere contatto con la realtà, su Radio Libertà, senza filtri né censure. Stai ascoltando Radio Libertà. la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio. E ridiamo la linea a Giulio Cainarca. Ecco Federico, ti chiedo invece un attimo di pausa, ma proprio un minuto per una comunicazione, preparare una questione tecnica. Tra pochissimo siamo in onda. Un minuto proprio. Ok. Di nuovo la linea a Giulio Cainarca. Giulio, non ti sento. Non mi senti perché il microfono va aperto per poter parlare naturalmente. E allora, mea culpa. Torniamo alla prima pagina del giornale, la stretta di Salvini che Precetta ha firmato la precettazione per lo sciopero di venerdì nel settore dei trasporti e fa partire la lettera formale per la riduzione dello stop. Da segnalare, in taglio alto, la trattativa per il rilascio degli ostaggi di Hamas, sulla quale piomba il video di un altro ostaggio israeliano, una ragazza, una donna, ucciso. La Spagna, che è un bivio, José María Aznar, ex premier spagnolo, è autore di un articolo pubblicato in prima pagina sul giornale di questa mattina. La mia Spagna al bivio, il premier socialista, ex premier e premier in pectore Sánchez, pur di governare, osserva Aznar, apre a estremisti e latitanti. In gioco c'è la libertà. L'accordo dei socialisti con catalani e baschi, l'amnistia a Puigdemont e ai suoi, una minaccia per la nazione. La società civile non si farà schiacciare, vincerà la voglia di unità, come profetizzava Montanelli, cita Aznar.
Osvaldo De Paolini, vice direttore, si occupa di energia, di mercato, dell'esempio tedesco e delle esitazioni italiane. La guerra in Ucraina ha portato i paesi europei a disporre sussidi e sostegno a imprese e cittadini per far fronte al caro energia, in deroga agli aiuti di Stato concessi dalla Commissione europea. Salvo proroghe, la deroga dovrebbe finire quest'anno. Ma siccome l'emergenza non è finita, Stati membri come Francia e Germania chiedono di estendere questa deroga. La Germania ha già stabilito un pacchetto di aiuti da 28 miliardi in 5 anni per le proprie imprese, con una riduzione dell'imposta sull'elettricità per l'industria manifatturiera e prezzi fissi a 60 euro per megawattora, meno della metà di quanto costa in Italia per le aziende energivore colpite dal caro energia. La misura fa seguito a un sussidio fiscale di 7 miliardi già approvato ad agosto. La Francia sta cercando di creare una deroga per vendere ai cittadini francesi energia elettrica generata da centrali nucleari a prezzi molto più bassi di quelli di mercato. Insomma, Germania e Francia si stanno dando grande affare per risolvere il problema a vantaggio dei loro cittadini. Curiosamente in Italia non si accelera nemmeno su soluzioni che sono già sul tavolo e potrebbero modificare i costi dell'energia nei prossimi anni. Nella bozza decreto energia, probabilmente domani al Consiglio dei Ministri, sono contenute misure utili per tutelare imprese e consumatori, favorire investimenti. Da settimane la discussione viene rinviata senza un perché comprensibile. Insomma, Osvaldo De Paolini ci richiama a una cosa, diciamo così, ben nota: energia e mercato, l'esempio tedesco, quello francese, le esitazioni italiane. Germania e Francia sono capaci di fare i propri interessi dei propri cittadini e imprese. L'intervento in prima pagina sul giornale del ministro della cultura, San Giuliano, ecco perché ho voluto la mostra su Tolkien. A proposito di cultura, butta fuoco alla Biennale, gli attacchi della sinistra. E poi un'anticipazione, la versione del libro del nostro amico Gianluca Savoini. Il libro si intitola Da Pontida al Metropol. Qui Gianluca Savoini, giornalista, racconta la lunga guerra dei poteri forti contro la Lega. Il libro è in uscita a fine mese. È la versione di chi per anni ha fatto da ponte tra il Carroccio e la Russia ed è molto diversa dal racconto mainstream. Poi ne riparliamo del libro di Gianluca Savoini. C'è un altro libro, Il padrone del mondo, che è il testo scorretto e anticonformista che ha ispirato le parole di Papa Francesco. Lo ricorda Matteo Sacchi sul giornale in prima pagina e poi a pagina 24. Il libro di Robert Hugh Benson, scritto nel 1907, intitolato Il padrone del mondo, dove si descriveva la deriva conformista che si sta materializzando ai giorni nostri, il pensiero unico. In Europa le religioni sostituite dal culto del benessere, prevedeva Benson, citato dal Papa. Andiamo a vedere anche velocemente il Mattino di Napoli. In primo piano la cronaca: Aurora morta in culla per le botte, arrestati i genitori a Santa Maria a Vico, su una bimba di 45 giorni, lividi, ustioni. La giovane coppia accusata di omicidio volontario. Poi un blitz nel napoletano, orrore a Sant'Antimo, ragazzino disabile bullizzato dagli amici, scrive il Mattino di Napoli. Il Tempo di Roma apre con il titolo Precettati, protesta immotivata, Salvini accorcia lo sciopero, ma CGIL e UIL tirano dritto. Inviata la lettera per fermarli, sgarbo dei due segretari dei due sindacati. All'incontro col ministro mandano i loro delegati. Anche Marco Rizzo, comunista, contesta Landini, la mobilitazione della CGIL soltanto perché governa. Il centrodestra, dice Rizzo, che si allea con Alemanno, come abbiamo visto prima, sinistra-destra insieme. L'Europa stanzia altri 110 milioni per una guerra in Ucraina dimenticata, titola ancora il quotidiano Il Tempo, e poi Meloni in campo per il giubileo, incontro fra il Premier e il Vaticano. Il sindaco Gualtieri, 17 cantieri entro fine anno. Dal Tempo passiamo a Repubblica. Salvini va allo scontro, è il titolo di Repubblica sulla questione dello sciopero. E poi Repubblica intervista Fatih Birol, direttore turco esecutivo dell'Agenzia Internazionale per l'Energia, la IEA dell'ONU. Italia, stai attenta a investire nel gas perché il futuro è l'idrogeno, dice il direttore dell'Agenzia Energetica delle Nazioni Unite.
E sempre dalla prima pagina di Repubblica, l'audizione in Parlamento del ministro della difesa italiano, Crosetto, le forze armate vanno rifatte, c'è bisogno di una riserva pronta alla mobilitazione. Se non ci fosse stata la guerra in Ucraina non ci saremmo posti il problema. Bisogna tornare a prepararsi per il peggiore scenario possibile. Stessa roba l'ha detta il ministro della difesa tedesco, il quale ha detto che l'esercito della Germania deve essere pronto alla guerra. Vuoi vedere che ci arriviamo veramente alla guerra? E tocca anche ai paesi più piccoli come l'Italia, da questo punto di vista militare, combattere. Combattere dove? Per che cosa? Lo scopriremo soltanto vivendo e anche morendo probabilmente. Mentre, sempre dalla prima pagina di Repubblica, il vertice Biden-Xi Jinping, un antidoto ai conflitti, scrive Carlo Bastasin, mentre Mosca grazia il killer di Anna Politkovskaya perché ha fatto la guerra in Ucraina. Da Repubblica alla Stampa di Torino, titolo principale su Salvini che dimezza lo sciopero e gli Stati Uniti che annunciano vicina la liberazione degli ostaggi. Un'intervista all'intellettuale francese Michel Onfray, l'antisemitismo è colpa della sinistra chic, il pogrom di Hamas del 7 ottobre ha liberato in Francia quelli che hanno per patria una Palestina sognata dal militantismo antisionista. Michel Onfray ricorda lo shock delle civiltà in corso in Occidente. Sempre dalla prima pagina della Stampa di Torino, chiudiamo con gli incantatori di serpenti, il buongiorno di Mattia Feltri. La disapprovazione corale che ha accolto il monologo di Beppe Grillo domenica sera da Fabio Fazio, nella parte specialmente in cui se l'è presa con Giulia Bongiorno, avvocato della ragazza per lo stupro della quale il figlio di Grillo è sotto processo. Non devo sforzarmi più di tanto per unirmi alle moltitudini. Grillo è persuaso di avere in tasca la soluzione per tutto. Se tutto va a monte non è mai colpa sua. Anche quando ha ammesso il fallimento politico non l'ha attribuito alle sue allucinazioni da incantatore di serpenti, ma agli intrighi del mondo farabutto. E così, non riuscendo a cambiare i destini dell'umanità, cerca di cambiare quelli del figlio, coi soliti sistemi strilli e sputazzi. L'aveva già fatto un paio d'anni fa con un video, l'ha rifatto ora. L'indulgenza verso un papà smarrito e addolorato, Beppe Grillo, non è un attenuante. Però, osserva a questo punto Mattia Feltri, non saprei quale attenuante invocare per Giulia Bongiorno, che effettivamente si è messa fuori da un tribunale a raccontare quel che era successo durante un'udienza a porte chiuse. E se è a porte chiuse è proprio per evitare alla ragazza la giostra mediatica a cui invece la sottopone proprio l'avvocato. Del resto è così che si amministra la giustizia oggi in Italia. Ed è oltremodo curiosa l'assenza di stupore per Bongiorno, presidente Commissione Giustizia, senatrice della Lega, cioè di un partito di maggioranza che difende in giudizio l'accusatrice del figlio del garante dei 5 Stelle, cioè di un partito di opposizione. Sarebbe come minimo una questione di opportunità, ma mentre lo scrivo sento il ridicolo travolgermi, scrive Mattia Feltri. Lasciamo la Stampa, andiamo a vedere La Verità di Maurizio Belpietro, apertura su Landini, segretario della CGIL, si piegò al Green Pass e adesso blocca l'Italia per i bonus. Il sindacalista che scodinzolava con Draghi e lasciava calpestare i diritti dei lavoratori, scrive Maurizio Belpietro, accampa motivazioni fumose per una mobilitazione solo politica che gli spiani la strada verso la traballante poltrona di Elly Schlein. C'è questo dietro la manfrina, dai Cobas al PD. Insomma, il buon Landini vuole prendere il posto di Elly Schlein, secondo Maurizio Belpietro. I capi di CGIL e UIL hanno disertato l'incontro con Salvini, pronta la precettazione. Francesco Borgonovo intervista Stefano Puzzer, che era il leader dei portuali di Trieste che protestavano contro il Green Pass. È vergognoso, una fiction right ci accusa di aver ammazzato delle persone. E poi l'intervista a Carlo Calenda, così gli Elkan hanno rabbonito sinistra e sindacati. Carlo Calenda è stato epurato dai giornali degli agnelli Elkan, cioè Repubblica e La Stampa. È accaduto, spiega Calenda, quando ho ripreso una battaglia che avevo già fatto 3 anni fa contro la garanzia statale da 6,3 miliardi
che ha consentito il prestito agli Elkan perché pagasse il dividendo di 5 miliardi e mezzo in Olanda per fare la fusione con Stellantis, denuncia Calenda. In primo piano ancora sulla Verità, cambia il pubblico ministero e via libera alla doppia mamma. A Padova la procura ha ribaltato la richiesta del procuratore precedente di cancellare dall'anagrafe l'iscrizione di bimbi con 2 genitrici. Un pezzo di Claudio Antonelli, i progressisti contro il garante approvato da Mattarella, il garante sugli scioperi. Infine, chi sposta i miliardi ha deciso, il green non va più. L'indice dei titoli verdi in borsa segna meno 34% da inizio anno, scrive La Verità. Dalla Verità passiamo a Libero. Libero apre con un virgolettato: chi blocca l'Italia paga, è un'intervista a Matteo Salvini, è uno sciopero PD-CGIL, dice il ministro Salvini, precettiamo con sanzioni a chi viola le regole, una minoranza politicizzata non può ledere il diritto della maggioranza a muoversi, dice Salvini, intervistato da Oara Borselli su Libero. Sia la precettazione e a chi blocca l'Italia arriveranno le multe. Una minoranza di sindacalisti politicizzati non può lasciare a casa una maggioranza che vuole andare a lavorare. È uno sciopero PD-CGIL. La protesta deve essere limitata dalle 9 alle 13. Sull'autorità per le garanzie negli scioperi, polemiche assurde. All'incontro il ministro dei trasporti c'era, i leader sindacali no, dice Salvini. Forse hanno anticipato il weekend. Protesta surreale, questo è il primo sciopero contro l'aumento degli stipendi per gli operai. Partiti, Avis, Croce Rossa presentano i bilanci, mi sembra giusto che i sindacati facciano il rendiconto delle loro spese, dice Salvini su un tema sempiterno, quello appunto dei bilanci dei sindacati. Suicidio perfetto di Landini e soci, l'editoriale del direttore Mario Secchi. In primo piano anche il pezzo di Pietro Senaldi, quello che Hamas non vi dice sugli ospedali della Striscia, sono sostanzialmente dei depositi di armi. E ancora Sandro Iacometti fa un appello per il ceto medio: meno spesa, meno tasse. Questa dovrebbe essere la politica governativa. Una ricetta c'è per il ceto medio da riproporre: meno spesa, meno tasse, scrive Iacometti. Infine, dalla prima pagina di Libero, il pezzo di Alex Mucci, star di OnlyFans, sul porno, nucleare e altri rischi dell'intelligenza artificiale. E infine Cronisti Rai, si spacca l'associazione dell'ex monopolio rosso dei cronisti Rai, il fortino dell'Usig Rai, il sindacato Rai di sinistra si spacca. Con questo lasciamo Libero e andiamo a vedere anche la prima pagina del Quotidiano di Sicilia, che apre con un tema locale ma con i dati forniti dalla Banca d'Italia. Il lavoro in Sicilia, la carenza di competenze resta un tema rilevante. I settori crescerebbero di più se ci fossero risorse, cioè persone formate adeguatamente. Italia Oggi apre invece col tema del fisco, 12 miliardi da recuperare nel 2024, questo è il quantitativo di miliardi che dovranno essere recuperati dall'evasione fiscale. L'impegno è legato al PNRR, mentre il super bonus è un'emorragia per i conti pubblici. Nel solo mese di ottobre rispetto a settembre un buco di 4 miliardi e 200 milioni. Anche ieri è arrivata una richiesta di proroga per il completamento di alcuni lavori, è toccato a Federcostruzioni a dirlo il ministro dell'economia Giorgetti in Senato sulla legge di bilancio. Secondo Renato Mannheimer, sondaggista, agli italiani piace la riforma del premierato, nell'elettorato del PD è favorevole il 33%. Recensione cinematografica invece nel corsivo, la rubrica del direttore Magnaschi, Diritto e rovescio, un film da vedere, Comandante, del regista Edoardo De Angelis, che merita la standing ovation. L'interprete principale è Pierfrancesco Favino, che interpretando il vero comandante Todaro meriterebbe l'Oscar. Il film racconta la vicenda del sommergibile Cappellini durante la Seconda Guerra Mondiale. Una nave belga, anche se il Belgio entrò in guerra soltanto una settimana dopo, attacca gli italiani che rispondono e la affondano. Restano in acqua i naufraghi. Todaro decide, prima di trascinarli su un barcone e poi di metterli a bordo, pur non essendoci spazio. Li porta a suo rischio e pericolo fino al porto di Santa Maria delle Azzorre.
L'equipaggio è formato da marinai comuni, non da eroi esaltati. Vengono da ceti umili, ma sanno fare il loro mestiere. Umilmente grandi, senza saperlo. Il più popolare è il cuoco, un giovane napoletano che fa miracoli con niente. Perché ci avete salvati? Chiede un belga. Dopo una lunga esitazione, Todaro risponde in un soffio. Perché siamo italiani. Pensa un po'. L'Andreas Version invece di Andrea Marcenaro, in prima pagina sul Foglio, chiama in causa Greta Thunberg. I media occidentali, ha detto la celebre ragazzina, i media occidentali sono finanziati dai governi imperialisti che sostengono Israele. Hamas e i suoi attacchi sono radicati in 75 anni di repressione e pulizia etnica dei palestinesi che hanno dato vita a un vero genocidio, ha detto ancora Greta Thunberg. Ecco, commenta Andrea Marcenaro, avrà mica un cervello che va a diesel? Nel frattempo diamo uno sguardo anche al Dubbio, il quotidiano degli avvocati italiani. Forza Italia sfida i pubblici ministeri e la stessa Giorgia Meloni salvare gli innocenti dagli abusi dell'antimafia. Oggi Forza Italia chiederà di dare priorità alla legge che tutela gli assolti e rovina l'intesa fra Premier e Direzione Nazionale Antimafia. Può un governo essere all'opposizione della propria maggioranza? Difficile ma non impossibile, almeno secondo il Partito Democratico, che ieri ha denunciato il seguente paradosso. Al Senato il governo ha chiesto di rinviare l'esame della legge che regola il sequestro delle chat e dei telefonini degli indagati. A firmare quella proposta era stato un senatore di Forza Italia, il capogruppo azzurro in Commissione Giustizia, Zanettin. È toccato all'omologo del PD di Zanettin, Alfredo Bazzoli, dire che ieri il governo ha inaugurato l'inedita stagione dell'ostruzionismo alla sua maggioranza, così sul Dubbio in prima pagina. Lasciamo anche il Dubbio, vi segnalo, intanto l'abbiamo citato prima, adesso andiamo a vedere un po' di articoli, velocissimamente perché tra poco apriamo un altro capitolo, quello con Maurizio Bolognetti, e il tema è quello che ci riguarda anche direttamente da vicino, perché siamo stati avvertiti stamattina che ci manca poco e il nostro canale YouTube, ciao ciao. Comunque, ne parliamo tra poco. Intanto il libro di Savoini, a proposito di novità e di informazione, il libro di Savoini sul caso Russia Gate, uomo ponte tra la Lega e Mosca, contro noi ci fu una manovra. Strani episodi, il furto del cellulare del suo compagno di trasferte russe, i pedinamenti, le telefonate. Questa è la versione che racconta Gianluca Savoini nel libro intitolato Da Pontida al Metropol, la lunga guerra dei poteri forti internazionali contro la Lega. Il libro sarà pubblicato da Science Publish a fine mese. È la versione dell'uomo che per anni ha fatto da ponte tra la Lega, prima di Bossi e poi di Salvini, e la Russia. Ora, a distanza di 5 anni dallo scandalo che lo ha coinvolto, ha deciso di raccontare tutto in un libro. Ne riparleremo. Intanto adesso facciamo una piccola pausa, ci risentiamo tra poco, pochissimo.